Due team sicuri Vado al burger Io vado al centro Prendi te con l'arma che io vado sotto Che pollo questo Non lo puoi spaventare devo essere sincero Matelo matelo porti ossi matelo Qua v c'è Questo E uno scudo Eh È un'arma Ti lascio lo scudino Lo scudo io Sì Eh tieni Andiamo v Are you ready? Non mancano due del mio team Andiamo davanti No no qua siamo No noi siamo tranquilli No andiamo qui andiamo qui a fight Dove è la R? Headshot Lo scarro Fa panico Ok Oh ne ho dietro Una terra qua Mamma mia I'hai due E' da due E' da due E' da due E' da due Ma arriva un colpo troppo preciso, scusami È revolver, revolver Ah, ecco perché Chiamamente saltavo, ma colpito L'hai visto pure tu la cosa tilted? Che cacchio è? È tipo un fiacco di neve Qua era un suicida, mi sa Aveva visto un suicida Non è morto, quindi non è morto L'ho visto tipo Ma non ho visto un altro io ragazzi Ma che cazzo succede? Ma che cazzo è? Era tipo vestito di bianco Ma sì, in fondo, infatti sono un'altra gente In fondo Ah, e lì spar Non ha più vita quello lì Vuole cadere da lì Terra Furbo è stato Sì Poi lo scar è proprio Scarsa con me Che mi colpisce sempre dal Ma come cacchio fanno la colpi mentre salto ogni volta Ah, è solo loro, lo sanno Oh, mi sono incollato al pavimento C'è uno sotto di noi E più quello che mi ha colpito in aria mentre saltavo Di nuovo Ah, c'è tuo questo Sì, sì Mi sono cagato addosso perché Sono entrato e ce n'erano 20 di persone qua C'era una festa Oh, questa è buona Dai, raccoglio, dai raccoglio C'è qualcuno che sta correndo Sto sentendo Sì Ok, ora mi devo curare Sulla casa Ah, a sinistra Saranno quelli di Lutra Quelli che dicevo Quelli di present E me dall'altro lato Andiamoci, andiamoci dall'altro lato Sinistra Sì, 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 sali lì Li prendiamo da sopra Ah, ci sperano quelli a destra sicuro Siamo in zona ora Cioè, siamo ancora in zona, Rudy Qua sono davanti a me Sì, sì, sto arrivando Sperando a capire no Mi sono ancora in locato Ok Belli veloci e veloci Mi servono i luoghi materiali, raga Forse ce n'è dietro A me servirebbe solo colpi No, no, colpi di assalto Perciò non c'è un po' Nel 300 ti posso dare colpi tranquillamente Non ho sparato Quelli a destra Ok, via, copertura Sono pieno di materiali, perfetto Io non ho un cazzo Se scendi c'è un metallo Qua dove sono io Vabbè, te lo porto io Faccio prima Era 15 15 metallo Vieni qua dietro Te lo do al volo Che ti serve? Quanto hai questo legno? Piatti questo legno Quanto hai? Poi sparano Dal centro del lago a noi Vabbè, è a posto Sì, è dal centro del lago Oppure sono Non c'è il chino Andiamo dietro la montagna È inutile fattare da lontano Sì, ma c'è quel loot Guardate il loot Che cazzo c'è là Io non ci posso andare Ci massacrano No, non c'è speranza Vabbiamo un cazzo No, abbiamo tutto Tranne i ciechi E no, perché si chiude In metà l'ultro Avete colpi del lancio granata Che ho trovato per terra No Sì, 10 Ottimo Ma guardateo Lo mi ha costruito sotto Mi sa che li stanno facendo Cazzo, erano quelle cose Cos'era quel buchino Eh, perché lì cosa è costruito In base sotto volevo usarlo E ho preso pure danno Per farlo Sono con io Davanti a noi sono Sono 75 qua davanti Uno è noccato No, non ci credo Due è noccato Non ha vita uno Mi finisce C'è che è proprio un hub Sì, sto cazzo di albero in me Ma vuoi morire Oh, è 18 e 14 Che fallo C'è la scala fantasma No, avevano un cecchino questo Ma sono là Gli ultimi due team Scusami Assuntosci come io Ci avviciniamo Mentre combattono Andiamo Va bene No, aspetta Stanno scendo dalla scala Sì, non ci hanno visto Vediamo la montagna a destra Yes Eh, ci hanno visto Ancora no Siamo vivendo l'altro E sono due No, lo andiamo a sinistra Andiamo a prendere il team da tre Non lo so Ci conviene prendere questi da dietro Eh, vabbè, ammazza questo Ammazza Vuoi sparare? Io posso sparare Cioè, mi hanno visto Avrei noccato Ah, a posto Tre contro due Hanno il cecchino Ti lascio il lancio granato Se vuoi Non ho senso Due cecchini hanno Ma che vedete Sono questi a cui sparavano Ah, la sinistra La sinistra Sì, sì, l'ho visto Ma non ho cecchino Lui ce l'ha invece Preso? Presa la tipa? Mmm Ma ti aiuto Ah, sì Ok, l'ho visto Aspetta Preso Buono Ne hai uno addosso a te No, no È lontano Quali colpi di tuo Stanno restando Sì Eh, non dobbiamo permetterglielo Vai, vai, vai Che se non sbaglio L'ho anche hittato È andato giù A sinistra Dove essere qua Non lo vedo Ok Ma come fa? Nelle altre Dove sono? Ammazzati lui Ah, è l'ultimo Lo puoi lasciare Mentre ci hai colpi Allora Non spero più Sennò ti rompo L'andata A zero di vita Di ho tolto 37 e 16 E non era scudo 15 15 Buono Abbiamo fatto 18 Io 9 25 25 kill Sì Buono Buono Questa parte